Questo posto si chiama Asadagi L'antipasto ci hanno portato orecchie di maiale sotto a cielo Io sono Peppa Pig Qui la signora ci ha portato Ormai andiamo di Lemon Sour Ecco, questi sono i nostri quattro commensali E questa è la signora che ci sta servendo È finito il locale Allora, ci stanno cuocendo le salamandre La prima salamandre di tutta la mia vita È incredibilmente buona Mi chassà Un po' al sapore della rana Quindi qualcosa a metà tra pesce e pollo La prima salamandra di Alessia Vai, mangia la salamandra È buona, non avrei mai pensato che riuscivo a mangiare la salamandra intera Dopo la salamandra è arrivato lo squalo Ovviamente a sashimi Guarda, ti dirò, mi fa più brutto questo squalo Della salamandra di prima Incredibile, mi sa di tonno